Ciao, I'm Federica Serra, your Italian teacher from speakinitalian.com. Piacere di conoscerti, piacere mio. Da quanto tempo? Che combini di bello? Oh, niente di che, il solito. Let's talk about it. Ever had difficulties expressing yourself in Italian language in everyday life conversations? Well, this video is going to give you the solution. In this video, you're going to learn over 100 Italian real-life conversational phrases that are going to help you master your Italian in everyday life conversation, just as native Italian speakers do. You are going to learn greetings, how to respond to greetings, how to express shock and disbeliefs, how to end a conversation, how to express likes and dislikes in many other situations. Well, basically, as much as I can fit in one lesson. Sei pronto? Iniziamo! I saluti. Greetings. Come va? Come va? Come vanno le cose? Come vanno le cose? Che combini di bello? Che combini di bello? Da quanto tempo? Da quanto tempo? Tutto ok? Tutto ok? Cosa mi racconti di bello? Cosa mi racconti di bello? And if it is the first time that you're meeting someone, well, piacere di conoscerti. Piacere di conoscerti. Federica, piacere. Federica, piacere. So we first say the name, Federica, which is my name, and we say Federica piacere while we shake hands. Risposte ai saluti. Responding to greetings. Piacere mio. Piacere mio. Tutto ok, grazie, tu? Tutto ok, grazie, tu? Io sto bene, tu tutto ok? Io sto bene, tu tutto ok? Io sto alla grande, tu come va? Io sto alla grande, tu come va? Non male, tu? Non male, tu? Non mi posso lamentare. Non mi posso lamentare. Potrebbe andar meglio. Potrebbe andar meglio. Così così, tu? Così così, tu? Oh, niente di che, il solito, tu? Niente di che, il solito, tu? Più o meno il solito, tu che mi racconti? Più o meno il solito, tu che mi racconti? Making suggestions. Mi chiedevo se ti andasse... plus verb. Mi chiedevo se ti andasse di giocare. Mi chiedevo se ti andasse di andare al cinema. Ti andrebbe di... plus verb. Ti andrebbe di andare al cinema? Ti andrebbe di giocare? Ti va di... plus verb. Ti va di giocare? Ti va di andare al cinema? Perché non giochiamo? Perché non andiamo al cinema? Perché non andiamo al mare? Perché non studiamo un po' di italiano? Potremmo... plus verb. Potremmo andare al cinema. Potremmo andare al mare. Potremmo studiare un po' di italiano. Possiamo... plus verb. Possiamo andare al cinema. Possiamo andare al mare. Possiamo mangiare pizza stanotte. Che ne dici di... plus verb? Che ne dici di guardare un film? Che ne dici di uscire insieme? Che ne dici di andare a mangiare una pizza? Agreeing suggestions. Per me sì. Per me ok. A me va bene. Buona idea! Bella idea! Ok, perché no? Certo, certo, perché no? Ottima idea! Certo, ottima idea! Pronto! Pronta! Pronti! Figo! This is really informal. Figo! Rejecting a suggestion. Non mi va di plus verb. Non mi va di andare al mare. Non mi va di andare al cinema. Non me la sento, plus verb. Non me la sento di andare al mare. Non me la sento oggi di studiare l'italiano. Non me la sento oggi di guardare il film. Non mi ispira. Non mi ispira. Oggi non mi va, non me la sento. Oggi non mi va, non me la sento. No, non sono sicura. No, non sono sicura. Non mi entusiasma. Non mi entusiasma. And if you wanted to be very direct, you can say assolutamente no. Non se ne parla. Assolutamente no.
Non se ne parla. It means absolutely no. Checking your understanding. Scusa, non ho capito. Scusa, non ho capito. Scusa, non ho afferrato il concetto. Scusa, non ho afferrato il concetto. Scusa, mi son persa, puoi ripetere? Scusa, mi son persa, puoi ripetere? And if you are male, you must say scusa, mi son perso, puoi ripetere? Scusa, mi son perso, puoi ripetere? Scusa, puoi ripetere? Scusa, puoi ripetere? Scusa, lo puoi ripetere? Scusa, lo puoi ripetere? Penso di non aver capito, me lo ridici? Penso di non aver capito, me lo ridici? Non ho capito l'ultima parola. Non ho capito l'ultima parola. Scusa, non ti stavo ascoltando, ero distratta. Scusa, non ti stavo ascoltando, ero distratta. Scusa, non ti seguo. Scusa, non ti seguo. Scusa, non ti ho seguito. Scusa, non ti ho seguito. Scusa, lo ripeteresti per favore? Scusa, lo ripeteresti per favore? Scusa, me lo ripeteresti per favore? Scusa, me lo ripeteresti per favore? Showing you understand. Adesso ho capito. Adesso ho capito. Adesso ti ho capito. Adesso ti ho capito. Sì, capisco ciò che dici. Sì, capisco ciò che dici. Ah, ecco, adesso è chiaro. Ah, ecco, adesso è chiaro. Ok, ho afferrato il concetto. Ok, ho afferrato il concetto. Ah, ora ci sono. Ora ci sono. Ah, ora ho capito. Ah, ora ho capito. Bene, tutto chiaro. Bene, tutto chiaro. Bene, tutto chiaro. Tutto chiaro? Sì, tutto chiaro. Saying no politely. Mi dispiace, ma non posso. Mi dispiace, ma non posso. Scusa, ho già altri programmi. Scusa, ho già altri programmi. Scusa, ho già altri impegni. Scusa, ho già altri impegni. Scusa, ho già un impegno. Scusa, ho già un altro impegno. Scusa, non posso. Avevo già in programma di plus verb. Scusa, non posso. Avevo già in programma di andare con Luca. Scusa, non posso. Avevo già in programma di stare a casa oggi. Sono troppo stanca. Sarebbe bello, ma non fa. Sarebbe bello, ma non fa. Sarebbe bello, ma non posso. Sarebbe bello, ma non posso. Mi piacerebbe, ma ho da fare. Mi piacerebbe, ma ho da fare. Ho già impegni, magari un'altra volta. Ho già impegni, magari un'altra volta. Responding politely to a negative answer. Tranquillo. Or, if the person is a female person, tranquilla. Tranquillo. Tranquilla. Non ti preoccupare. Non ti preoccupare. Tranquillo, magari la prossima volta. Or, if the person is a girl, tranquilla, magari la prossima volta. Ah, non importa, sarà per la prossima volta. Non importa, non ti preoccupare. Nessun problema. Nessun problema. Ok, non è un problema. Ok, non è un problema. Changing the topic of the conversation. Comunque, hai visto quella cosa? Comunque, hai visto quella cosa? Cambiando discorso, hai visto il film ieri? Cambiando discorso, hai visto il film ieri? Cambiando discorso. Cambiando discorso plus something. Cambiando discorso, come stai oggi? Expressing shock or disbelief. Stai scherzando? Stai scherzando? No, mi stai prendendo in giro. No, mi stai prendendo in giro. Cosa? Non ci credo. Cosa? Non ci credo. Non ci posso credere. Non ci posso credere. Veramente? Veramente? Ma dai. Ma dai. Stai scherzando, vero? Stai scherzando, vero?